Parte 14, monitor. Dunque, dato che non ho mai avuto un monitor da gaming, mi sono dovuto informare un pochettino e dalle recensioni che ho visto il monitor da gaming per giocare in Full HD deve avere più o meno queste caratteristiche. La grandezza deve essere un 24 pollici circa. Come frequenza di aggiornamento deve essere almeno un 144 Hz. Come pannello deve montare un IPS oppure un VA e non un TN. Come caratteristica aggiuntiva deve avere anche la funzione FreeSync di AMD. Anche se io comunque non ho una scheda video AMD ma una scheda Nvidia con la funzione G-Sync, dovrebbe essere compatibile lo stesso, perché di recente Nvidia ha reso compatibile tramite i suoi driver aggiornati e i monitor che hanno la funzione AMD FreeSync anche con il G-Sync di Nvidia. Però questa cosa qui diciamo che la scoprirò poi una volta che monterò il monitor, che lo collego, e quindi poi farò la prova del 9 insomma. Per quanto riguarda i monitor che ho trovato con queste caratteristiche, ne ho trovati due, diciamo tra i più economici. C'è questo qui di MSI, il modello è Optix G241 e il prezzo si girava intorno ai 250 euro, che per me erano un po' tanti, nel senso che anche se comunque penso che per un buon monitor bisogna spendere almeno questi soldi, sinceramente io 250 euro in un monitor non ce li volevo spendere. Quindi dopo ho continuato a cercare. Il secondo modello che ho trovato è stato questo qui dell'Asus, il modello è TUF Gaming VG249Q. Le caratteristiche ci sono tutte, l'aspetto è questo qui, possiamo guardare anche un po' le immagini. Il monitor è regolabile sia in verticale che in orizzontale. Come porte ce le ha tutte, nel senso che si può collegare tramite mi pare VGA, HDMI e DisplayPort. Quello che mi interessa comunque di più è il DisplayPort, perché è quello che supporta i 144 Hz. Dunque, dove abbiamo visto? Allora, la risoluzione è il Full HD. La grandezza è un 23,8 pollici, il pannello è un IPS, come luminosità diciamo che non è tantissimo, siamo a 250 candele per metro quadro, però adesso questa cosa qui la vedrò quando lo proverò. Come frequenza di aggiornamento siamo a 144 Hz. Dunque, questo qui ha anche due casse stereo da 2 watt compresi, ma non lo collegherò perché tanto sappiamo tutti quanto possono rendere le casse del monitor. Ecco, come porte ha la HDMI, la D-Sub che secondo me è la VGA, e il DisplayPort. Poi vabbè c'ha il jack per l'audio che non utilizziamo. Come consumi siamo a 16 watt, che è molto buono. E poi altre cose, ecco, una cosa che un po' mi ha dato fastidio è che nella confezione non ci sono i cavi, o meglio l'unico cavo compreso è quello della corrente dell'alimentazione. Invece tutti gli altri cavetti che potrebbero servire, la VGA, quella dell'audio,
il DisplayPort oppure l'HDMI sono tutti opzionali. E questa cosa qui un po' diciamo che mi ha dato fastidio, però diciamo che per il prezzo che ho pagato diciamo che possiamo anche chiudere un occhio. Infatti questo monitor qui l'avevo trovato su €1 in sconto a 208 euro, o meglio costava 219, però c'era un ulteriore sconto del 5% su tutti gli articoli che mettendoli nel carrello veniva scontato in automatico, quindi pagandolo 208 euro diciamo che alla fine sono andato anche bene. Comunque niente, adesso vediamo all'unboxing e poi vi farò vedere qualche clip del monitor. Non so quanto possa rendere, diciamo, registrarlo perché sarebbe da vedere dal vivo, però due immagini ve le metto lo stesso, ecco. Ok, passiamo all'unboxing e al montaggio.
we see them flying free. That's just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I would walk 1,000 miles to see you rise. You are not alone, we're family. Hold me, let's escape all this reality. You are setting me by your side. Starts to roar. The lion that waits the wave, but through it we are brave. Everyone is lonely sometimes, but I would walk 1,000 miles to see you rise. You are not alone, we are family. Hold me, let's escape all this reality. You are setting me by your
percorso di addestramento di Black Mesa, dove potrete allenarvi a usare la tuta di contenimento del rischio ambientale. Io sono la vostra guida olografica. Iniziamo con l'indossare la vostra tuta. La potete trovare nella stanza davanti a voi. Se vedete uno di questi pulsanti, premetelo e io apparirò sullo schermo per mostrarvi alcuni movimenti. Benvenuti al sistema protettivo Mark 4, in uso per condizioni ambientali pericolose. Conducete una guardia di sicurezza nella prossima stanza. Vi lascerà nel sistema di transito. Dovete avvicinarvi a una guardia e premere il tasto USA. Vi seguirà finché non vi girerete verso di lui e premerete nuovamente tale tasto. Sicuro vi seguirò. Certo, vi seguirò se lo desiderate. Accesso negato.